Per l'arte Carmen, suite numero uno Ecco la nostra scuola Senti musicali Però le mie scarpette da balla al mostres Oh sì, eccolo E batti insieme a noi Batti, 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 battete Abbiamo fatto Il mostrespiega Adesso è il momento Dei ringraziamenti Vogliamo un po' Anche voi Quadro di Vincent La mia preferita? La volete ascoltare? Fantastico! Era la vigilia di Natale E c'era un bambino Che desiderava più di ogni altra cosa al mondo Che Babbo Natale gli portasse Una tartaruga Quella notte Babbo Natale andò a casa sua E portò al bambino un regalo La tartaruga Sogno i miei regali di Natale E questa volta La... Esatto Babbo Natale Qualcuno non ha ricevuto la scatola dei desideri Chi è che non l'ha ricevuta? Certo! La mia sorellina Annie Non ha ricevuto la sua scatola Deve esserci sicuramente un errore Anche Annie deve avere la sua scatola Lei è stata buonissima quest'anno Forse sarà caduta giù dalla slitta di Babbo Natale Vediamo se riusciamo a sentire la stessa musica Ehi! È l'inconsentro Questi sono le Champs-Élysées a Parigi È la catena montuosa dell'Himalaya Stiamo creando una notte stellata Einstein Il principe giocattolo Di 14 anni Di... Edgar Degas Le mie preferite È la storia Del principe giocattolo Oh... Volete sentire anche voi La mia storia del principe giocattolo, amici? E quando il principe giocattolo era caricato Ballava Il topo cattivo voleva regnare su tutti i giocattoli Così, mentre il principe giocattolo non guardava Gli è preso una cosa Che cosa... Abbiamo superato il tunnel di ghiaccio! Adesso dovremmo essere molto... Per la carica Buonissimo! Per andare velocissimo Dobbiamo cominciare a battere Braccia E agitate tutto il... Quadro di... Signor Gufo Potrebbe fare un suono che non metta paura, per favore? Adesso insegniamo al Gufo delle Nevi come si fa a fare veramente gli sciocchini Flabadabadabadabadabadabadabadabadabadabadabadabadabadabadabadabadabada... Sì! Ora facciamoglielo vedere Scodinzolate! Flabadabadabadabadabadabadabadabada... Arrivandadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadaadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadaadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadadad PERRORIZZATO! PERRORIZZATO! PERRORIZZATO!